Salvatore Mazzella a prima fila per il ricordo del grande Pino Daniele. Suoni la sua musica da 34 anni quasi, ma ti ricordi com'è nata la tua idea? Cioè, com'è nata questa passione per un artista, insomma, così importante? In piazza del Plebiscito, dove ho sentito il primo concerto di Pino Daniele, dove c'erano 200.000 persone. Io stavo praticamente a casa di mia zia, ero piccolino, avevo 10 anni. Mi è arrivata quest'onda sonora, l'ho presa e da allora non ho smesso più. Un viaggio nei meravigliosi versi di Pino Daniele che Salvatore Mazzella con la sua A Modo Nostro Band ha coinvolto il pubblico presente attraverso l'amore, la donna, i miserabili, la malinconia ed altri temi cari all'immortale Pino. Ma quale Pino Daniele è più vicino a te? Quello di Napoli o l'ultimo? Il primo Pino Daniele indubbiamente, quello praticamente che è uscito con i primi 4 album, diciamo fino a Schizzichea with the Love, che è del 1988, è il mio Pino Daniele. Dimmi quando, dove sono i tuoi occhi e la tua bocca. Ti sono pazzo, lei vuole essere vivo, ti uscita fuori da casa mia, ti sono pazzo. Da Napoli a Quando piove, passando per Isoppazzo, sono alcuni dei brani dell'immenso e inestimabile repertorio di Pino Daniele, il più grande poeta, compositore e chitarrista napoletano di tutti i tempi, che vivrà in eterno con la sua arte nel cuore di tutti noi, vivrà nella mente di coloro che lo hanno amato e ne hanno fatto la colonna sonora della propria vita, e l'omaggio di Salvatore Mazzella con A Modo Nostro Band ha interpretato alla perfezione nell'appuntamento di prima fila, rassegna di musica e teatro organizzata da 900 teatri con presidente Luisa Giannotti e direzione artistica di Benedetto Castriota. Sentire questa voce, diciamo, molto simile a quella di Pino Daniele ci ha fatto rivivere, insomma, atmosfere magiche. Ce lo fate un commento sullo spettacolo che avete visto? Molto bello, molto bravi. Grandi emozioni ci ha regalato questa serata. Brava in verità, bella musica, piacevole oltretutto. In effetti lui è molto bravo, lo ricordava molto nella voce. Yes I know my way